La mia attività nasce dalle mie mani che non sanno stare ferme, hanno bisogno costantemente di fare cose e quel qualcosa da fare l'hanno trovata nel cuoio. La lentezza, il tempo che ci vuole per fare ogni singolo passaggio del lavoro, quindi dal taglio alla cucitura, alla rifinitura dei bordi, ogni passaggio ha un suo tempo. Allora, l'errore è interessante perché essendo autodidatta ho dovuto imparare tutto da sola e ho imparato facendo gli errori. Quando si fa un errore si impara a lavorarci attorno, a girarci attorno, quindi a risolvere il problema e spesso si tende a non ripetere lo stesso errore perché tempo e denaro anche perché il cuoio costa e quindi impari molto più velocemente sbagliando. Il cuoio è stato amore a primo tatto. Quello che io amo del cuoio è quanto sia versatile come materiale, cioè è un materiale che è sia morbido che rigido, è un materiale che può essere utilizzato per fare una borsa, per fare delle scarpe, per fare dei mobili come delle sedie, può essere utilizzato per tantissime cose, quindi è molto dinamico come materiale. È un rapporto molto interessante perché spesso i miei prodotti stanno a contatto costante con le persone che ne hanno uno, che l'hanno ricevuto, nella loro quotidianità, nella loro gestualità anche. Io che ho viaggiato tanto e che adesso sono un po' più ferma, quando i clienti o le persone che hanno il mio prodotto vanno in giro, mi portano in qualche modo in giro con loro. E sono parte proprio di una gestualità, direi, di una quotidianità costante, quindi un portafoglio, il gesto di tirarlo fuori, un portatabacco, il gesto di tirarlo fuori, srotolarlo. E la bellezza del cuoio è che la gestualità si imprime nel cuoio, quindi il cuoio quando invecchia solitamente prende proprio la patina, assorbe la gestualità della persona, le sue abitudini. Beh, allora, in generale ogni viaggio mi lascia qualche cosa, però è più il viaggio stesso che mi ha portato a lavorare il cuoio, perché quando ho iniziato tutti gli attrezzi che avevo erano un astuccio di attrezzi manuali e quelli erano molto facili da portare in giro, mi stavano nello zaino e quindi occupando molto poco spazio. È l'artigianato che io ho portato in giro per il mondo e ho diffuso un po' dappertutto mentre viaggiavo, proprio per la sua facilità di trasporto. Allora, Meraku ha 3 significati diversi. Io sono mezza indiana e mezza italiana, mezza veneziana e quindi racchiude un po' tutte e due queste cose qui. Quindi letto Meraku in Telugu, che è una lingua del sud dell'India, vuol dire il lampo di un fulmine o qualcosa che luccica. Però letto da sotto a sopra è curame, che in veneziano in dialetto vuol dire proprio cuoio. E poi c'è una parola greca che è meraki, che vuol dire fare qualcosa di creativo mettendo un pezzo di te stesso in quello che tu fai, che mi rappresenta pienamente, rappresenta il mio lavoro. E allora, sostenibilità perché ho scelto di lavorare con il cuoio, che può essere molto discutibile, però è un materiale, appunto, io uso solo cuoio conciato al vegetale, che è un prodotto, comunque il pellame è un prodotto di scarto dell'industria alimentare, quindi finché le persone mangeranno carne comunque c'è un prodotto di scarto. Non uso pelli esotiche, proprio per etica. Il consorzio da cui acquisto il cuoio ricicla l'85% dei loro scarti, quindi le acque reflue vengono riutilizzate nell'edilizia, i grassi proteici e i grassi non proteici diventano colle, fertilizzanti. In più il cuoio è un materiale che dura tantissimo. Io ho una cintura di mia madre che lei aveva quando aveva 30 anni, anzi no, ne aveva 16 quando ce l'aveva e io ancora la indosso ora, funziona ancora bene ed è perfetta. Quindi tu acquisti un prodotto che però dura tantissimo nel tempo e anzi diventa anche più bello nel tempo. E quindi in questo io trovo che il cuoio sia molto sostenibile perché è un materiale durevole fondamentalmente.
Gli artigiani oggi devono affrontare un sacco di sfide in realtà e dobbiamo gestire tantissime cose contemporaneamente. Quindi noi artigiani non facciamo solo gli artigiani, siamo contabili, siamo social media manager, siamo promotori, dobbiamo fare gli ordini, dobbiamo fare la cernita di quello che abbiamo, oltre che fare la produzione e anche cercare di vendere i prodotti e fare i commessi. Quindi facciamo veramente di tutto fondamentalmente e ci sono alcune parti che sono un po' più difficili, per esempio i social a chi non arriva, cioè non viene automatico, istintivo, ma è una parte importante ormai dell'artigianato, e la parte anche burocratica, per cui devi amministrarti un po' burocraticamente e magari è un linguaggio che non conosci che devi imparare a conoscere. Il modo in cui lavoro il cuoio è un po' particolare, essendo autodidatta penso di aver trovato il mio modo di lavorare il cuoio e io mescolo molto l'origami, quindi esploro molto le forme nel cuoio e cerco di lavorare il cuoio come fosse una scultura, quindi un po' in tridimensionale, quindi hanno queste forme geometriche con varie facce, varie sfaccettature, dove appunto applico l'origami al cuoio per creare qualcosa che comunque è un po' particolare, per rompere anche un po' gli schemi delle classiche borse che si vedono in giro dappertutto, insomma. Quindi ho trovato un mio modo fondamentalmente di lavorare il cuoio. Il primo passaggio è la selezione del cuoio. Quando devi fare un prodotto scegli la pelle più adatta a quel prodotto. Dopodiché c'è il cartamodello oppure la progettazione appunto del prodotto che deve essere realizzato, quindi si sagoma, si taglia, dopodiché si segnano i bordi per le cuciture e quindi con un martello e un forchettone con delle lame si segnano proprio i buchi, si prefora fondamentalmente a martello. Dopodiché arriva appunto tutti i dettagli, quindi può essere i bottoni, possono essere dei rivetti che ci vanno sopra, quindi un po' si struttura la borsa e come finale c'è la cucitura, quindi l'assemblare il tutto assieme fondamentalmente. E poi la lucidatura dei bordi, che è l'ultimo passaggio.